Io penso che nella quasi totalità delle situazioni che interessano il Veneto questo sia l'unico intervento ragionevolmente compatibile con la situazione territoriale che siamo andati creando nel tempo. È un modo efficace di intervenire che consente di moderare i colmi delle piene in arrivo ai valori che possono essere avviati verso valle in condizioni di sicurezza, evitando inondazioni, allagamenti, come purtroppo periodicamente siamo costretti ad osservare. Diciamo che per quasi 50 anni non si è fatto niente, problema assolutamente ignorato e trascurato. Negli ultimi 5 anni, 5-6 anni invece si è cominciato a intervenire nel concreto, ma soprattutto nei fiumi del Veronese e sul Bacchiglione. Certamente questi interventi sono importanti per questi corsi d'acqua, ma restano assolutamente irrisolte le situazioni più gravi, che sono quelle che riguardano i grandi fiumi che vanno dal Tagliamento al Livenza, al Piave e al Brenta. Il ruolo secondo me dei consorzi di bonifica dovrebbe essere quello di fare in modo che, diversamente da quanto è capitato nel passato, non si continui ad operare con una programmazione territoriale che continua ad aggravare le risposte idrauliche del territorio. Noi abbiamo consentito urbanizzazioni importanti, abbiamo consentito l'inserimento sul territorio di strutture importanti e però quasi mai ci siamo preoccupati del problema idraulico. Dal punto di vista dei contributi specifici, urbanizzare un'area agricola comporta un passaggio di contributo specifico da 5-10 litri secondo per ettaro a 150-200 litri secondo per ettaro, e quindi è evidente che la rete minore, quasi sempre coincidente con la rete della bonifica, diventa insufficiente rispetto a queste trasformazioni. Non ci si può perciò meravigliare se in occasione di episodi di una certa gravità porzioni più o meno estese del territorio si allagano. Adesso è di moda tanto citare le trasformazioni climatiche di cui saremmo vittime. Io penso che magari sono anche importanti queste trasformazioni, ma fra le tante cause ce ne sono di quelle che noi possiamo davvero controllare, sono quelle prodotte dagli interventi che noi abbiamo consentito, è su questi che dovremmo agire. Per quanto riguarda le trasformazioni climatiche ci penserà il Padre Eterno.